Sebastiano, Sebastiano! Si era detto non in camera. Non avevo idea che fossero arrivati qui. Dov'è il terzo? Sebastiano, che fai? Arriverai tardi a scuola. Papà, oggi a scuola no, ti prego. Sono più di quattro anni che cerco il mio cane. E chi ci prova che sia il suo? Non mi sembra che le faccia le feste. Questo cane è mio. I cani non sono di nessuno, seguono chi li ama. Non vi muovete. Andiamo a nasconderci ai mulini. Non penseranno mai di cercarci laggiù. Grazie. Dai, fermo! Lasciami! Il tuo marmocchio ha preso il mio cane. Dov'è? Belle! Amici per sempre, promesso. Amici per sempre, promesso. A presto. Chiara! Il tuo marmocchio. Il tuo marmocchio.